Quarta luce, quarto esempio, quarta lezione di Israele al mondo. Perché io amo Israele? Ehm, Abbiamo un esempio che è abbastanza conosciuto ed è quello di Netanyahu. Si dice che lui stia continuando la guerra per sfuggire al processo, eccetera, primo ministro, però è sotto processo. Quindi può fare la guerra avanti, ma è sotto processo. Non importa quello che ha fatto, non importa che ha vinto le guerre contro gli eserciti dell'Iran, non importa quello che ha fatto prima. E se uno va a Gerusalemme vede l'esplosione che ha la società e le finanze, eccetera, di Israele. Quindi è tutto sotto la sua amministrazione, eccetera. E quindi Trump anche chiede, ma dai, abbiate un occhio d'attenzione per questo bravo ragazzo. E la cosa interessante è che a questa richiesta il presidente ha risposto in una maniera molto fredda. Ma io mi aspetto che Netanyahu vada a processo, ma non perché ho contro di lui, anzi io ho tutt'altro, ma io mi aspetto perché se Netanyahu non andasse a processo, verrebbe meno uno dei principi fondamentali che io vedo in Israele. E qui mi viene in mente che in Israele nessuno è al di sopra della legge. Anche ad esempio, se andiamo già nella Bibbia, Re Davide, preso come punto di riferimento, primo re di Israele, è ritenuto anche una persona particolarmente amata da Dio, eccetera, viene messo sotto processo dal profeta che viene mandato a dire che cosa hai fatto a Uria perché ti sei preso la sua moglie. Quindi c'è un processo contro Davide e lui resta certamente re, ma perde quella dimensione di re morale con l'etica come riferimento e come bravura, eccetera. Quindi ecco, c'è una straordinaria coerenza. Quindi quando noi parliamo di Israele, il discorso della legalità e della legge sono legate, è il popolo della legge, è il popolo dell'alleanza, che è di nuovo un linguaggio legale e giuridico. Cosa succede quando un popolo che ha alla base, nella propria identità, nella propria anima, nel proprio spirito, questa dimensione della legalità, cosa succede quando lui ottiene il governo, l'autorità, la capacità di autodeterminarsi in uno Stato? Perché sì, è vero, gli ebrei quando vengono in Israele, eccetera, trovano i britannici che avevano già impostato delle leggi occidentali. Loro stesso vengono dall'Occidente importando le leggi occidentali, eccetera. Ma c'è un legame che Israele ha nei confronti della legge che supera ogni altra situazione e ogni altra società. E questo è qualcosa di unico. Se noi andiamo a vedere nelle altre società, soprattutto quelle che sono società autoritarie, eccetera, la legge serve per proteggere il potere. Il potere le emana e quindi chi può giudicare il potere se servono per difenderlo? Per Israele questo non è così, ecco, per questo ho cominciato con l'esempio di Netanyahu. Stesso discorso vale per i soldati che vengono coinvolti nelle battaglie, nelle guerre di qua e di là, e se sbagliano qualche cosa vanno a processo. E anche i detratori di Israele
si stupiscono e si scandalizzano, ma come non è stato fatto un processo, oppure come non hanno ricevuto la condanna che si meritavano, eccetera. Ma proprio perché anche inconsapevolmente i detrattori di Israele sanno che Israele ha un'asticella di legalità molto più alta di quello che ci si aspetta da qualsiasi altra società, anche quella italiana. Quante cose nella nostra storia non abbiamo affrontato e sono rimaste così nel grigio e nell'ombra? Quante persone non sono state chiamate a rispondere di quello di quello che hanno fatto, ma sono rimaste in questa maniera qua? Quindi la nostra società, noi che siamo come società italiana nella quale è nato il diritto canonico, scusate, questa qui è mia, è nato il diritto romano, e non abbiamo la limpidezza di Israele, che invece, essendo una società anche estremamente conflittuale, e quindi loro vanno a stanare le cose che non sono chiare, chi non ha fatto le cose con in modo limpido, le cose che richiedono un'ulteriore indagine, eccetera. Quindi ci sono questi anticorpi che Israele più che ogni altra società ha. Ed è questa una cosa anche, è una cosa interessante, perché mentre altri paesi, altre società sotto pressione metterebbero in sospensione determinate leggi, determinate istituzioni, eccetera. Quindi c'è una certa interpretazione di qua di là. Israele invece sembra quasi rifugiarsi nella legalità, anche quando è messa sotto pressione e addirittura è in pericolo esistenziale. Uno gli vorrebbe dire, ma adesso non è il tempo, lasciate stare. Invece no, non è vero, perché anche durante queste situazioni qua, ad esempio Netanyahu viene chiamato nei tribunali, e altre persone vengono richiamate, e non importa quale livello di sfera politica, amministrativa e della sicurezza tu occupi. Quindi ecco, c'è questa grande capacità di non eliminare i conflitti, ma invece quando c'è qualcosa di grave, e più è importante e più è grave, e viene di più messo e inquadrato dentro un discorso legale. È chiaro che poi dopo qui ci sono i problemi che sono dell'uso della magistratura per fini politici. Questo è un tema che conosciamo anche noi, lo conoscono anche chiaramente anche loro, però è uno dei pilastri che Israele custodisce in una maniera quasi sacra, quasi sacra. Quindi ecco, questo io direi che senza andare a cercare delle cose troppo approfondite, io ammiro di Israele. È un tema un po' complesso, perché non tutti sono interessati anche a comprendere gli aspetti che in pratica compongono il tessuto di una società. Io invece li noto, li guardo, e per me questo è un enorme esempio, e è una grande luce che Israele mostra al mondo, e che di nuovo, come tutte le altre cose, non viene riconosciuto. Da una parte non viene conosciuto, ma dall'altra parte non viene neanche riconosciuto. Quindi stiamo perdendo anche il contatto con una simile, chiamiamola, eccellenza che Israele una volta era nel mondo. E le diplomazie si stanno dimostrando sempre più deboli, sempre meno capaci di analizzare, sempre meno capaci di individuare quelle strutture di continuità, quelle strutture che sono fondamenti. E si va un po' così, si seguono gli slogan, gli interessi immediati politici, le alleanze e cose del genere. Ma una volta su questa cosa qui ci si soffermava di più, e io, essendo ormai vecchio,
mi soffermo, per me questo qui è un grande valore. Allora ecco, nostra quarta luce, quarto esempio, quarta vittoria di Israele nel mondo, attuale anche, ma che ha di nuovo radici molto antiche, è la legalità. Israele è la legge. Buona serata e buona continuazione della festa di Hanukkah a tutti. Oggi noi cristiani incominciamo invece la novena di Natale e quindi cominciamo anche noi la nostra piccola festa di luci che ci porta al Natale. Buona serata di nuovo.